Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savino Tesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo La sua venuta, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. Venne il re sacro tra le genti a portare pace e amore e con questo intento di santi ideali ha donato a noi la pace, ha offerto quella passione vitale che ci fa vivere e sorridere, che ci porta quindi alla santità perché se ogni giorno coltiviamo cose positive e osserviamo le regole sacre andremo sicuramente lontano per quanto concerne tutti gli atteggiamenti positivi. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La sua venuta. Venne il re sacro tra le genti a portare pace e amore, ricco di santi intenti e di tanto ricco splendore. Venne a portare la pace in questo mondo di guerra, venne per essere la luce su questa buia terra. La sua venuta tra noi è seme di passione vitale, quello ricco di santi atteggiamenti che nella santità trovano clamore. Venne tra noi sommo cuore e con la bontà sai per essere luce forte e abbaglio della mente di ogni fedele che prega nel suo splendore. Grazie e condividete a tutti.